Ciao a tutti ragazzi, buonasissimo, mi è Mastalatmo qui su un tutorial e oggi vi imparerò a fare un terreno spianato. Come potete vedere qui c'è un terreno piano e qui c'è una buca, diciamo, tra virgolette. E io voglio che questa buca diventi tutti i blocchi. Ma lo farò senza word edit. E allora, prima riempitelo tutta d'acqua, che è la cosa primaria da fare. Questa cosa si può fare anche in vanilla se avete una fonte da confinita. Ecco, togliete una fonte da confinita e rabbollate. Vi consiglio di avere messo i trucchi nel mondo perché potete fare questo qui. Prima vi consiglio di fare così, spawn point e settarvi lo spawn point qui. Questo mi serve per privato con anette per death ma adesso non c'è. In pratica, prendete giù un secchio di acqua e uno di lava. Fare kindle, chiocciola e si ucciderà tutto. Siamo morti anche noi, come potete vedere, stanno guardando tutti gli oggetti. E lo spawneremo qui. Come potete vedere, li hanno ucciso tutti. Tutti i mob e le entità. Adesso possiamo fare il nostro trucco. Primo, riempire tutta la piscina che volete fare per diventare piazza di acqua. Qui per esempio è sbagliato, ma comunque riempiamola. Come vedete si può fare in vanilla senza word edit. Infatti serve proprio per la vanilla ma io adesso lo sto facendo in credit per comodità. Allora, spezzare la lava esattamente qui. Ebbene, il mio secchio adesso fate finta che si sia vuotato. Ecco. Come potete vedere, la lava ha creato dell'ossidiana. Anzi, no, scusate. Ha creato della stone perché l'ossidiana si crea con l'acqua sopra la lava. E così via. Tanto potete sempre riprenderlo, vi ricordo. E farete un bel lavoro. Oppure sarà di stone... Ecco, io per esempio, scuscrivino. Mi sono scordato che sono in creative. E come potete vedere, è una bella idea perché viene bene. No? Magari vi consiglio di andare in mezzo al lago a fare così. Così. Che magari è anche più comodo. Però comunque fate come volete. Piano piano riempite tutto. Quando averti finito avrete un terreno piatto così. Niente, ma sarà tutto il prossimo video. Ciao ciao!